E ci spostiamo a Montegalda, dove sabato 1° ottobre si è tenuta la consegna ufficiale dei lavori di restauro a Villa Gualdo, realizzati dal cantiere scuola promosso dal Cesar di Confartigianato Vicenza. Vediamo il servizio. Avviati a inizio anno, sono terminati a maggio i lavori di restauro di alcune parti di Villa Gualdo di Montegalda, intervento consegnato ufficialmente alla comunità in una cerimonia pubblica sabato 1° ottobre. Presenti il sindaco Andrea Nardin, l'assessore ai lavori pubblici Roberto Tonello, il presidente categoria dipintori Confartigianato Imprese Vicenza Thomas Fantin e il presidente degli edili dell'associazione Giovanni Lovato in rappresentanza del Cesar, che hanno illustrato i dettagli dell'intervento. A portare avanti il lavoro in una delle dimore che rientrano nel patrimonio storico ed architettonico non solo del comune, che lì ha la sua sede, ma anche della regione Veneto, tanto che è inserita nel catalogo generale delle ville venete, sono stati 7 giovani sotto la guida di 2 esperti restauratori. L'intervento nella villa è stato promosso dal Cesar, centro di formazione di Confartigianato Vicenza, in accordo con l'amministrazione comunale di Montegalda e si è articolato nel corso di restauro di interesse storico-artistico. Il cantiere scuola di Villa Gualdo si è concluso negli scorsi giorni ed è stata un'esperienza di grande successo, un importante percorso formativo per le imprese che hanno partecipato, hanno potuto accrescere le loro competenze nel restauro, ma direi anche un'esperienza positiva per il comune, grazie alla cui iniziativa è stato possibile dare luce a bellezze architettoniche e artistiche di primo piano. Una delle tante ville della nostra provincia che può essere riqualificata grazie proprio a queste esperienze di cantiere, dove appunto maestranze, imprenditori e addetti del settore possono acquisire competenze in teoria, ma anche nella pratica, mettendo mano a bellezze architettoniche del territorio. Doppio valore quindi sia per le imprese che per il territorio. E l'ente di formazione Cesar, anche in considerazione del consistente patrimonio storico-culturale presente anche nel Vicentino, ha promosso e intende promuovere altri cantieri scuola, un tipo di percorsi, questi, che permettono agli addetti ai lavori di continuare ad aggiornarsi su tecniche di restauro e riqualificazione e ai territori di recuperare bellezze artistiche e architettoniche usurate dal tempo e dall'uso. Il progetto del cantiere scuola, reso possibile dal contributo di Edilcassa, ha dato la possibilità ad imprenditori di accrescere le proprie competenze ed è stato un successo proprio perché ha contribuito anche alla bellezza del nostro territorio. Ci auguriamo possa ripetersi con la partecipazione di altri comuni o di altri enti che con questa opportunità possono ridare luce alle proprie bellezze artistiche. Per altri contenuti video cliccate i riquadri qui a fianco e per non perdervi i nuovi contributi iscrivetevi al canale. Grazie per la visione.